Porta la bolla palla, dolce in giro, otto, sette, sei, otto, tre, dve, metri, stata, piccolo, stretti le palla, stretti le palla, stretti le palla, shortini, macopoffa, otto, sette, sei, otto, tre, diventi, uno, sciopero, fin, respira. se non ti stiamo dentro si pronti tutto qua di qua e di là eh si prendila secondo tempo pronti vieni rimani lì risciuta la torre intanto schiaccia la palla potete entire 4, 3, 4, 3, 2 vai alto stopta do tebra stopta do tebra ragazzi non c'è la tua parte 4, 4, 3, 5, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10 schiaccia la palma schiaccia la palma schiaccia la palma giù con il piede a casa vai che ti dico fai cimera e risciuta e risciuta e risciuta 3 mi stai a piedra faccio giù 4 3 la sede 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10 rimando stopta respira 7, 8, 6, 7, 8, 9, 10 passa la palla di agio percione 5, 6, 7, 8, 9, 10 punta con le braccia sterni 6, 7, 8, 10 6, 7, 8, 10 6, 7, 8, 10 6, 7, 8, 10 6, 7, 8, 10 6, 7, 8, 10 7, 8, 10 1 2 1 2 1 1 1 1 2 1 1 1 1 1 1 2 2 1 2 2 1 2 2 2 3 2 1 2 2 2 1 2 2 2 3 2 2 3 2 2 2 2 2 3 2 3 3 3 3 4 4 5 5 5 2 2 2 2 2 3 3 4 3 2 2 3 3 3 4 4 5 5 5 5 5 5 6 7 8 9 9 10